1.900.000.000. Questo è il numero di neuroni che muoiono per ogni singolo minuto che passa senza soccorsi durante un ictus grave. È una corsa contro il tempo che si gioca su scala microscopica. Ma cosa accade esattamente in quegli istanti fatali? Prima di entrare nel dettaglio, una nota fondamentale. Questo video è puramente educativo e non sostituisce il parere del tuo medico. Se sospetti un ictus, chiama immediatamente i soccorsi. Il tempo è cervello. Il tuo cervello è una macchina incredibilmente esigente. Anche se pesa solo il 2% del tuo corpo, divora il 20% di tutto l'ossigeno che respiri. È come avere una Ferrari parcheggiata in salotto che deve restare accesa 24 ore su 24. Per alimentare questa fame, hai una rete di tubature lunga chilometri. I vasi sanguigni. Immaginali come autostrade a 4 corsie dove i camion, i globuli rossi, consegnano carburante senza sosta. In un cervello sano, il traffico è fluido, perfetto, silenzioso. Grazie a questo carburante, i neuroni mantengono una carica elettrica. Sono come piccole batterie sempre cariche, pronte a sparare un segnale. Tutto funziona perché la consegna di ossigeno è puntuale al millesimo di secondo. Ma poi qualcosa va storto. Spesso parte dal cuore o dalle carotidi. Un grumo di sangue, un coagulo, si stacca. Viaggia veloce, spinto dalla corrente, finché le strade diventano troppo strette e lì si incastra. È l'ictus ischemico, 87% dei casi. Improvvisamente l'autostrada è chiusa. I globuli rossi si ammucchiano dietro il blocco. Davanti, invece, c'è il vuoto. Niente più ossigeno, niente più glucosio, solo silenzio. I neuroni a valle del blocco non hanno riserve, non hanno batteria di scorta. In pochi secondi consumano l'ultima goccia di energia rimasta. Le pompe che mantengono l'equilibrio elettrico si fermano. La batteria si scarica. Senza energia per tenerla fuori, l'acqua inizia a invadere le cellule. I neuroni si gonfiano come palloncini pieni d'acqua. È l'edema citotossico. La struttura stessa della cellula inizia a cedere sotto la pressione. E qui accade il paradosso. I neuroni morenti, nel panico, rilasciano tutto insieme, un messaggero chimico chiamato glutammato. Normalmente è utile, ma in queste quantità è veleno puro. Eccita i neuroni vicini fino a ucciderli. Al centro dell'attacco, il muore in pochi minuti. È il nucleo dell'infarto. Ma attorno c'è una zona critica. La chiamiamo penombra. Qui i neuroni sono storditi, silenziosi, ma ancora vivi. Stanno aspettando i soccorsi. Se quell'area controllava il tuo braccio, il braccio non risponde più. Se controllava la parola, le frasi si spezzano. È come se un'intera centrale telefonica fosse stata scollegata all'improvviso. I cavi ci sono, ma non passa segnale. Ogni minuto che passa, la penombra viene inghiottita dal nucleo morto. È un incendio che si allarga. Ecco perché i medici dicono il tempo è cervello. Non è un modo di dire, è aritmetica cellulare. La barriera ematoencefalica, il muro che protegge il cervello dalle tossine del sangue, inizia a sgretolarsi. Sostanze nocive entrano dove non dovrebbero mai stare. Il cervello si infiamma per difendersi, ma l'infiammazione ora fa ancora più danni. Ma se arrivi in ospedale in tempo, la storia cambia. I medici possono sciogliere il coagulo con farmaci potenti o rimuoverlo meccanicamente. Immagina di riaprire la diga. Il sangue torna a scorrere. L'ossigeno inonda di nuovo la zona in penombra. I neuroni storditi, quelli che non erano ancora morti, bevono avidamente. Le pompe ripartono. Le luci si riaccendono. La paralisi può regredire. È quasi un miracolo biologico, ma è solo scienza applicata alla velocità. E per ciò che è andato perduto, il cervello ha un'arma segreta, la neuroplasticità.
Se una strada è distrutta, ne costruisce una nuova. I neuroni rimasti creano nuovi collegamenti, imparano a fare il lavoro di quelli caduti. La riabilitazione è proprio questo, ingegneria stradale. Il cervello umano è fragile, sì, ma è anche incredibilmente resiliente. Con la velocità giusta e la cura giusta, anche dopo il buio più profondo, può tornare la luce.